È una copertina che da sola racconta un uomo, un personaggio, ma anche un'epoca politica trevigiana. Tutto firmato Giorgio Spigariol, ultra novantenne ma solo sulla carta d'identità. A modo mio, e oltre al titolo del suo libro, anche una delle canzoni di Frank Sinatra, quella My Way che dice in sostanza ho fatto sempre nella mia vita quello che ho voluto. E difatti scorrendo le pagine di questa vita avventurosa si percepisce come la libertà di agire, talvolta anche inconsciamente, abbia caratterizzato i 21 capitoli di Giorgio, ma anche 21 capitoli di Treviso del Veneto. Perché quando dici Spigariol dici Carlo Bernini, Palazzo Balbi, la Regione, ma soprattutto Democrazia Cristiana. Perché dietro al Doge Bernini c'è sempre stato Spigariol, che qualcuno malignamente soprannominava Spassoeta per la cura che riservava al presidente. Accanto alla rete della balena bianca veneta, il giorno dei funerali di Tony Biseglia a Rovigo c'era sempre Giorgio, così come con Papa Wojtyła, il capo di Stato Cossiga e gli altri 1000 personaggi della Prima Repubblica. Ecco perché a modo mio è un testo che racconta sì la storia di un uomo, ma anche di una comunità, quella veneta e trevigiana, da un singolare punto di vista, oggi più che mai interessante da consultare. Che anni erano? Ottimi perché il politico era veramente serio. Qual è il consiglio ai partiti e ai politici di oggi? Scendere sul territorio, interessarsi dei lavoratori, dei pensionati e fare le cose con serietà.